Ciao ragazzi sono ZSG e nel video di oggi vi parto nel stratto live nel quale ho giocato insieme a Lucas in arena E tra l'altro stiamo salendo sempre di più verso i 100.000 punti E appunto nel video di oggi ho giocato con la grafica che usano i pro player con i settings che usano i pro player E devo dire che è andata abbastanza bene, ah nell'inizio Detto questo, vedetevi comodi, lasciate un bel mi piace e iscrivetevi al canale Buona visione Boschetto, io calcolo che vado sempre all'ora, o lì o nelle prime case In realtà vado a caso Devi andare vicino al main Eh tu dici lì, eh lo so Al main ci sono 10 splash 10 splash ci salvano Andiamo, andiamo Vammonos Questa qui ragazzi è già vinta Cheat Cheat, con i cheat, sì Vero C'è un sacco di gente Oh, una sub All aim block Ucciso uno Zena, mi ha faddato Eh lo so, lo so Ok, con lì era quello senza vita Ma non è quello, non è quello C'è uno in casa qua, lo sento camminare qua sotto, Lucas Wait, wait, qui da me c'è un big lo puoi prendere No, aspetta che c'è uno in strada, da dove sei arrivato tu? Ucciso Wow, ucciso, ucciso, ucciso Zen Mi sta sparando, uno l'ho distrutto, uno l'ho distrutto, l'ho crackato Con lì, spara, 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 ti prego Zena, uno di vita, mi sto curando Vero Qua? Mi ha fatto 160 Non hai trattato l'hit Bravo, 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 bravo C'è gente lì comunque ancora Wow Zen, c'è un altro team con lo sniper Ma perché hai i diti in faccia? Ma perché l'ho vittato? Ma non muore mai Non fanno schifo queste armi Che palle ragazzi Zen, carriami una volta, ti prego Ne ho bisogno Andiamo a Buschetto Questa volta hai vinto però, basta Mi hai rotto le palle, non vinciamo Te lo giuro Zen, se oggi non vinciamo una partita Te lo giuro È colpa tua, sei scarsissimo, non è mezzo Ma che c***o vuoi? No, no, no Ma questo Mamma mia, il pigri Milano Luck di Zen, doppia kill È tua Zen, ce la puoi fare Sereno Sei nel chilling, tranquillo Full maz, fatti check jug Fatti mini, full maz, bilda, bilda Top number one Top number one, full maz Vabbè ma tu che Muori sempre per primo Che palle Lucas Possiamo andare in pubblica No, sei tu che mi devi carriare Ma come i c***o giochi Vero Andiamo, andiamo È l'ultima possibilità che ti do Te lo giuro, è l'ultima Partiamo nel presupposto che al massimo Sono io che ti do l'ultima possibilità Sai zitto, non è vero Al massimo, proprio al massimo Sai zitto, non è vero, non è vero Sono io Sono io che ti do l'ultima possibilità Quindi vedi di darti una svegliata E la vinciamo Vero Top number one, Nico Ho deciso l'anonimo Sono potreste morto dal bot Allora, io sono messo Intere bene C'è uno lì Intere bene Ma perché parlo? Ma bilderai mai tu nella tua vita? Ho bildato Comunque vieni qua Non hai bildato Vieni qua, vieni qua, vieni qua Ma mi potrò curare io, no? Sì, ma puscelo, puscelo Calcola che la skin aura È lì, lì Sono serenato lì Spara, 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 spara Ma che c***o sto sentendo? Bravissimo Let's go Vai così Cura, ti spuscia, spara Builda sopra Bravissimo Ma che c***o sto sentendo Vai Rianimami, rianimami C'è il meta del Nico Sì, sì, c'è il meta del Nico Ma ne manca uno? Sì, il meta del Nico No, c'erano due meta del Nico evidentemente Vado via, vado via Tanto adesso i ragazzi mi cechinano Come ha crashato Lucas? No, è mutato Sta rosicando, penso È vero, è crashato Non ci voglio credere però Che palle, raga Vabbè, ho provato a fare una cosa veloce Allora, Zane Me la trusti? Ma insomma Si va qui E poi si fa i clangioni Si fa i tal team di mille drammi che c'è E dopo di che si buscia subito a boschetto Io ti direi Quasi quasi Andiamo sulle ranetele E scappiamo via con le ranetele subito Vero, top number one Top number one Grandi Sono qua, Zane Sono tutti i lati Mi spanno tutti i lati L'ho crackato, l'ho crackato, l'ho crackato L'ho crackato, l'ho crackato L'ho crackato uno Bravo, un altro qua sopra Che vuole pusharmi subito Vieni qua Ah, quello sei tu? Craccato, 40 white Bravissimo C***o nel piedino Lucas, non ho cure C'erano mezzo Il chill, non ti preoccupare Tanto sono morto per io Remistire l'ho messo Mi ha incastrato Para Incastrato da un lato I russi Ma che fai a mettere una scala al posto del muro? Ma cosa ti dice il cervello? Perché ho il pollice lì Buildo col pollice Mi sono miscliccato un secondo È l'Apex Pro Basta che appoggi il dito Si cliccano tre cose diverse Fai tre scali, muro e pavimento Oh, bello sto pampo C'abbiamo i snappi là Guarda che li faccio dare io No, Zain, vai Ah bro, c'ho il pampo Allora, lo dico Oh, li sparo col pampo Li sparo con questo Vediamo che succede Col pampo è meglio Ma guarda che già ho fatto una volta Craccato, 120 Vabbè, io li sto pushando A me non frego un cazzo Stai bene Sono già morto, c***o Stai arrivando Ti prego Fai una cosa Hai 3.000 materiali Builda, fai qualcosa Fai 90's Non morire Ma li fai fare 2 di 1 Così non ci snappano più No Coglionazzo Oh, mi ha preso il culo Ma non mi ha aiutato Ma cosa vuol dire? Ah, è lì No, non è quello con lo sniper Comunque gli ho fatto 60 A quello snorto Eccolo con lo sniper No, invece è quello Ho tolto 42 a quello che scendeva Top, number one Ah, è un big No, lo splash, lo vuoi? Ma cosa state facendo? Spara Ma dov'è, dov'è, dov'è No Ma se non mi dici che padda Se non mi dici che padda Il primo Ho t'ucciso E poi non era one Ma meno male Gli ho fatto 3 di ink Gli ho fatto in volo Non era one comunque L'ho editato due volte Gli ho fatto 3 di ink Ma io citto Dimmi che non resta, ti prego Ah, l'ho già restato Ma che c***o dici? Io non so come ha fatto però Ma, morto, morto, morto Grazie per la kill Uccido l'altro Eh Sono abbastanza sicuro Che sia dietro quella roccia Sì Eh, o in quella roccia O in questo c'è spuglio Top, number one O in questo c'è spuglio non è È dietro quella roccia Porca Eh, te l'ho detto, te l'ho detto, te l'ho detto Sì, ma vabbè Dove vado? C'è vado Ma che c***o sto sto vedendo? L'ho vincato di brutto L'ho vincato di brutto Eh, è chiaro Anche da dietro Eh beh, sì Da dietro come vengo No, mezzo Ricarico tutto e dispariamo Vai, vai 75 L'altro? Non lo so Godo, craccato dentro il spuglio Così a caso Me l'ha craccato anche lui Che tristezza Zey ti fai Ma Zey, ma perché? Hai cura, hai cura per la vita Ma posso di piangere? Ho le splash Vai, splashami Ti stiamo pushando Guarda che sei glitchato Ti sparano Io ho le build Vuoi che ti dà le build? No, eh Devo scendere Zey Uno l'ha craccato L'ho craccato, l'ho craccato No, vabbè Sono sceso Bello, buono Io ho un pad, Lucas Vuoi che paddiamo? Sì, vieni Paddo Prendo il rift Prendi il rift Così non possono più seguirci Eh, io ho paddato Vabbè, lo vedi Ce la fai, ce la fai Tranquillo Dura tanto Sì, ma non so quanto Con venga in ritardo Non ce la fanno loro Scialla Vai all'headrop Vai all'headrop Per forza Sì o sì Per forza Zey Adesso mi vedono solo Mi killano Eh Puoi aspettare? No Non capisco chi è che passa Ma c'è un sacco di gente qua Ce ne erano almeno tre Come almeno tre Ma sì Vaici, vaici Bello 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 così bravo No Ma mezzo gli altri mi sparano Mi hanno ucciso gli altri Ma fatti una vita E dopo un sacco di partite Un sacco di partite buttate I nostri eroi finalmente porteranno la vittoria a casa Però L'hai trovato? Zey Ma non lo so, ho 15 splash Moro Sono craccato Non ci credo No No Beitato, beitato, beitato No, no, te lo giuro Mi hanno crashato di nuovo Bravo Dove è l'altro? Ma vai affidato Luca Bravissimo Vamonos C'è un lama Lucas Ti serve? Vero, sì Vai padda qua Arrivo Sto flexando i miei edità Vai venga, venga, venga Ci sono un sacco di cose qua Un sacco di colpi Un sacco di roba Vieni a prenderlo Quanto hai di oro? 3000 Ok Ah, sul gioco intendi No, non ne ho molto Io ragazzi sono abbastanza sicuro Che in questa zona si trova Vero Uno Spider-Man Superman Una domanda illecita Ma dove si esce? Eh, quello ti dico Ti giuro se arriviamo a secondi Potrei incazzarmi Dai, vieni qua, vieni qua Ok, questo è un fenomeno Mamma mia Oh, è fortissimo questo tipo Oh, chi ho laitato Lucas Il tuo Ne arriva un'altra dietro Lucas Un'altra dietro Un'altra dietro Oh, mio Dio Mi hanno distrutto Che persone di m***a tristi Mi hai nascuto grande Lucas Non ce l'ho C'è che c'è lì pingato È l'arma mitica? Sì Prendila tu L'ho già presa Prendila tu, capito Ok Oh, bro Mi stanno aiutando di continuo No, crack up Bravo Ma che ti sta facendo? No, ma che ti sta facendo? Il giorno che queste persone si faranno una vita Però sono morto Guardami Buildami Sparami Perché ti devo sempre salvare? Aiutami Aiutami Sì, sono terrorizzato Mi sto curando Sono full haul Vieni qua giù Ti prego Oh, mio Dio Hai mezzo Ho zero mezzo No, ne ho cento Assurdo Ma perdiamo così? Io la mettra letta Posso sparare tantissimo Ma danno un sacco di colpi Mi raccomando gioca da solo Eh, ho sbagliato Mamma mia, sono un pirlo Se ci spaccano sopra Mettiamo una scala E si va così, guarda Porca, io Via Vieni sotto Comunque gli ho fatto 60 io Gli ho fatto più io che loro Andiamo via Mi è scendo Cioè, ma non ho mazzo Eh, via Io vado via con Spider-Man L'ho craccato il tuo Ah, 60 di vita bianca Morto Bravissimo Bell'audio Ma non l'hai confermato? No Lo sta restando Eh, immagino Devo farmare il più possibile, raga Ogni build sarà necessario adesso Sono 1v2v2 Hai un po' di mazzi Non hai troppo Allora ti dico Secondo me quello da me Non aveva mazzi Sincero Ok Hai pure la safe a favore Ti giuro potresti clacciarla Non so come Ma potresti clacciarla in qualche modo Ci provo, ci provo Sì, magari non trollare Ragazzi, sono 1v2v2 Sì E quei 2v2 stanno palesemente teamando Non si sparano dall'inizio del game Letteralmente No mazzi Non guardare il like Non guardare, non guardare Non irritare Uno l'ha killato Menti white Quello è il solo Nice Prendi la kill Prendi la kill Prendi la kill Prendi la kill È morto, è morto Nice Preto un altro kill 1v1 Vai con lo spider Ma vai con lo spider Ma in safe 1v1 Puoi l'hopadare Puoi l'hopadare Andare in safe Vai Vai l'hopad in safe L'hopadda Oh mio dio Non so più padare Oh mio dio Ti prego Ti prego 100 ma Non so buildare Oh mio dio Boom Abbiamo vinto ragazzi Ce l'abbiamo fatta signori Ce l'abbiamo fatta Unchia dopo tre anni Figa Mamma mia che stecca Che l'ho dato Oh mio dio Ma hai messo un anzio incredibile Se ci devo mettere Non lo so Volevo troppo vincerla Top number one Viva l'edilizia Grandi Mamma mia ragazzi Unchia la prima volta ragazzi Fate una storia dicendo Finalmente Zain ha carriato Smoka No no ma fatela Sono serio Fatela Vai ragazzi Tagatemi Tagatemi Tagateci Bravo Zain Ma io sincero ti saluto Sincero Bella Lucas